Museo Diocesano Aperto, mercatini, musica negli androni dei palazzi storici dei docenti e allievi della Scuola Civica Fedele Fenaroli con il presidente Roberto De Grandis, protagonista di diverse performance, presepi suggestivi. Il quartiere Civitanova di Lanciano vestito a festa con l'iniziativa Natale in Musica Nova, che dopo la fortunata edizione nel mese di settembre, dall'8 al 10 dicembre si ripropone in versione natalizia. L'iniziativa nasce da una bella sinergia tra l'Associazione Quartiere Storico Civitanova, la Scuola Civica di Musica Fedele Fenaroli, l'Arcidiocesi. Grande affluenza al museo, le cose belle del quartiere devono essere apprezzate da tutti, ha detto Monsignor Emidio Cipollone. La curia è in questo quartiere e come tutti coloro che lo abitano ha piacere che le cose belle che in questo quartiere ci sono possano essere apprezzate da tutti quanti, godute da tutti quanti. Abbiamo aperto per un'iniziativa estiva, adesso lo stiamo facendo per questa iniziativa invernale che mette insieme la cultura, la bellezza di tutti i tesori che il museo custodisce e la musica che ci allieva. Con due concerti qui sempre nella curia e uno nella chiesa di Santa Giovina qui a fianco. È bellissimo poter aprire nuovamente le porte dopo 2 anni praticamente di fermo a causa del Covid e queste iniziative permettono proprio di far conoscere al maggior numero possibile di persone che il museo è nuovamente aperto a disposizione di tutti coloro che lo vogliono visitare. Il museo ha davvero tantissime ricchezze e una forse l'opera più importante che abbiamo è un Cristo portacroce che alcuni addirittura attribuiscono al Giorgione. Abbiamo dei libri antichissimi, la collezione completa di Pico della Mirandola, abbiamo tante opere lignee, abbiamo tante statue antiche, abbiamo i tesori della Madonna del Ponte, abbiamo alcune croci di Nicola da Guardiagrele insieme con quella più importante che è custodita nella chiesa di Santa Maria Maggiore. Abbiamo davvero tante cose, forse conviene lasciare l'effetto sorpresa, chi vuole venga e veda.